7 trevigiani in corsa come candidati consiglieri alle regionali, con il candidato Enrico Cappelletti al centro della foto di gruppo, sostenuto oltre che dal ministro D'Incà anche dalla senatrice veneziana Orietta Vanin. Il suo programma elettorale nella sfida diretta a Zaia comincia con un proclama. Pensate che 20 anni fa, quando Luca Zaia per la prima volta mise piede in regione, il Veneto era un mito, c'era il mito del nord-est. Eravamo la locomotiva d'Italia. Ora siamo crollati come prodotto interno lordo, come reddito pro capite, addirittura sotto l'Emilia Romagna, sotto la Val d'Aosta, sotto altre regioni con termini. E la novità sui costi dei derivati, titoli per i quali, dice, si è interessata anche la Corte dei Conti. La Corte dei Conti ha fatto una denuncia molto chiara. Ha dichiarato che sono stati persi 100 milioni di euro in regione per investimenti sbagliati in derivati. Gli investimenti derivati sono scommesse che vengono fatte sulla pelle dei cittadini perché sono tutte perse. Vincono solo le banche, vincono gli istituti bancari. Perché sono stati sottoscritti dalla regione, da questa amministrazione, da questa maggioranza, i contratti in derivati? Noi abbiamo dimostrato nelle amministrazioni, tipo il comune di Cattolica, dove c'è un'amministrazione del Movimento 5 Stelle, che si possono impugnare questi contratti. Quindi il punto è divenuto il suo cavallo di battaglia, Pedemontana Veneta e i suoi costi con il project financing. Se per realizzare un'opera da 2 miliardi ne spendo 13, i cittadini del Veneto innanzitutto devono avere la consapevolezza di chi sta amministrando e in che maniera sta amministrando i loro quattrini. E poi esprimano nel voto, nel seggio elettorale, esprimono il voto che riterranno più opportuno, ma non possono non sapere che una strada da 2 miliardi viene pagata 13. La presentazione della sua squadra. Abbiamo laureati, plurilaureati, abbiamo impiegati, abbiamo persone che, come si sono presentate prima, hanno iniziato a lavorare a 15 anni e con 44-45 anni di lavoro alle spalle. Per la quale, dice, non ci sarà alcun apparentamento. Corriamo da soli, questo è anche un'attestazione di coerenza. In realtà sarebbero già in essere prove di dialogo con l'apertura di un appuntamento elettorale previsto già dalla prossima settimana in quel di Paese. Per la corsa in regione l'amico alleato potrebbe essere quello già noto in casa di governo.